Prometto di essere fedele sempre nella gioia e nel dolore, in salute e in malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Amén. Certo, con te amare il buono mio sposo. Prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, in salute e in malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Amén. Amén. A presto! I am Robert, and I have just of the day here to be my husband and wife. I promise to be a chiusi in good time and better. The sick is sending help. I will love you and I will be the qualities in my life. You guys. Amen. Amen. Certo.